SONO SUONI DIVERSI I LIMPIDI RAGGI Tuonano vezzosi nelle mie liriche Leggero il tripudio Dilusinghe il leggiatro battito Nei miei pensieri tra le righe Ho composto poesia con la mia voce muta Nel mio verso il grottesco si raffina Sono note che vanno in scena Spaziano il mio canto libero Cieco sentirò i tuoi pensosi baci E' dal confuso che prende forma la nota Il sonoro faico Da sguardi viziosi e straguaria Note classiche in menti nobili Si posano su muschi innevati Su guanciali al sopire della sera Grazie a tutti Grazie a tutti